Ecco un papà che non ce la fa più. Un giorno si sveglia, si guarda il naso. Si guarda i capelli, si guarda l'orecchio destro. Si guarda l'orecchio sinistro. Ma dov'è l'orecchio? Non ce l'ha più. L'ha perso. Dove è andato? Guardalo che scappa! Guardalo che scappa! Guardalo che scappa!